Welcome, bienvenue, welcome. Fremda, étranger, stranger. Come on, babe, why don't we paint the town? And all that jazz. Le prime battute di Chicago, il capolavoro di John Kander, Fred Ebb e Bob Fosse, sono tra le più note della storia del musical. Per la prima volta, lo scorso dicembre, al Politeama Rossetti di Trieste, Chicago ha sfiorato l'Italia con l'edizione originale di Broadway e West End, diretta da Walter Bobby e coreografata da Anne Rankin. Un successo ancora in stagione al Cambridge Theatre di Londra e al Broadway Ambassador Theatre di New York. Chicago è uno dei capolavori assoluti del musical americano e ha ottenuto i riconoscimenti più ambiti, tra i quali il Tony, il Grammy e l'Olivier. Lo spettacolo è stato visto da oltre 18 milioni di persone in ogni angolo del mondo, entrando di diritto nel club dei musical di maggior successo della storia, al fianco di titoli come Il fantasma dell'opera e Cats. Ispirato a fatti di cronaca realmente accaduti nella Chicago degli anni 20, il musical ha debuttato a Broadway nel 1975. Nel 2002 ha ispirato una fortunata versione cinematografica diretta da Rob Marshall e interpretata tra gli altri da Richard Gere, Renée Zellweger e Catherine Zeta-Jones. Chicago, che a Trieste è stato presentato in lingua originale con sopratitoli in italiano, ha visto in scena un cast di 23 interpreti e un'eccezionale orchestra jazz di 12 elementi. Un'occasione che ha consentito a tutti gli appassionati del grande musical e della grande danza di conoscere alcuni degli artisti più interessanti del panorama teatrale inglese, primo tra tutti Gary Wilmot, star assoluta del West End londinese, che ha interpretato il ruolo dello spregiudicato avvocato Billy Flynn. Welcome and bienvenue, welcome, fremde, étranger, stranger.